Ciao a tutti e ben ritrovati, sono contento di annunciare che in questi giorni Filippo Cenni e Grigio Fumo detta Roby One riceveranno direttamente da me un libro della saga Nuovo di Zecca. Yeah! In queste settimane hanno dimostrato il loro affetto per il podcast e perciò si sono meritati questo regalo. Grazie mille! Torniamo a parlare del viaggio di Karsa e di tutte le sfumature che lo compongono. Prima di iniziare vi ricordo che iscrivervi al canale è una bellissima cosa da fare in questo preciso momento. Far parte della grande famiglia della community Malasan italiana ci arricchisce tutti quanti. Se avete qualsiasi cosa da aggiungere a ciò che dirò oggi, vi chiedo di scriverla nei commenti per ampliare il nostro bagaglio di punti di vista, spunti e riflessioni. Conto su di voi. Questo episodio si chiama Nel Nascente e ora scopriremo il motivo. Pronti? Dai! Il nostro protagonista inizia a viaggiare scortato dal reggimento di Ashok, un gruppetto di Malasan che è stato richiamato a 7 città. Per Karsa, Thorvald e lo schiavista Silgar la destinazione finale è la miniera o Tatar. Il Terror viene legato al fondo di un carro in questo modo trasportato per leghe intere, con l'unica compagnia del Dalu, che inizialmente odia per la sua parlantina infinita, ma che poi impara ad apprezzare. In effetti Thorvald è l'unico amico che ha in questa situazione. Ormai i Malasan hanno capito come tenere sotto controllo la sua straripante energia e non hanno alcuna intenzione di abbassare la guardia. I due fanno un accordo. Nom darà corda a Karsa nel fingersi mentalmente instabile in cambio delle libertà una volta che riusciranno a scappare. In questa situazione il condottiero ha modo di riflettere. Vediamo insieme su che cosa. Per primo si rende conto del gran numero di umani che esistono al mondo e alla grandezza delle opere e infrastrutture che sono riusciti a creare. È qualcosa che non poteva minimamente immaginare, avendoli sempre visti come fragili esseri codardi. Comincia a nutrire un vero e proprio odio per la prigionia e la schiavitù, preferendo di gran lunga come punizione finale l'assassinio tramite la spada. Ripensa a suo nonno, alle colpe che si porta dietro da 400 anni. La sua colpa è di non essere riuscito a liberarsi dei legami che costringono i Teblor, oltre a non avere neanche minimamente tentato di rivelare al clan la verità che li attende fuori dall'altopiano. Verità che a breve li sommergerà tutti con brutalità. Dopo questi ragionamenti, Karsa capisce che suo padre, al contrario, ha compreso più degli altri la situazione in cui si stanno cacciando, ma non ha mai fatto nulla per ribellarsi. Insomma, stanno crollando tutte le certezze, le convinzioni nei confronti di Palk, di Sanig, del mondo intero per come lo conosceva. Gli resta soltanto una cosa a cui aggrapparsi ferocemente. La fede nei suoi dei, in special modo a Urugai. Vediamo quindi che stanno avvenendo dei cambiamenti nel suo modo di pensare, piccoli e leggeri, ma che gli permetteranno lentamente di maturare. C'è da dire che perché questi avvengano ha dovuto sbatterci la faccia più volte, ma questo rende il processo reale e concreto. Forse è giunto il momento di parlare di Sanig. Sappiamo veramente poco di lui, se non per come ci è stato descritto attraverso gli occhi del figlio. Una delusione, perché non ha mai voluto eseguire razzie ai danni degli altri clan e non ha mai avuto rispetto per le tradizioni dei Teblor. Questa personalità estranea ai costumi degli Urid probabilmente è arrivata a completa maturazione solo dopo il matrimonio con la madre di Karsa, di cui purtroppo non ci viene mai detto il nome. Da quello che possiamo intuire è stata proprio lei a radicare in Sanig certi pensieri anticonformisti, che ella stessa ha sviluppato dopo aver dato alla luce e poi sacrificato 4 figli imperfetti ai volti nella roccia. Karsa è il loro quinto figlio, l'unico sano e l'unico in vita, almeno per quanto ne sanno gli Urid. La donna ha sicuramente compreso che il modo in cui trattano i figli è del tutto errato, sia quelli nati con malformazioni, sia quelli sani, addestrati fin da piccoli alla violenza e all'odio contro qualsiasi altro non appartenente al clan.
La moglie di Sainig è stata vista come una minaccia dai dei Tablor. Forse era arrivata quasi a scoprire dell'esistenza dei Trovati, la tribù dei bambini sacrificati a Simbal, e per questo motivo è stata uccisa. Precisamente ci viene detto che il rischio di essere scoperti li ha portati a misure estreme nei suoi confronti. Ma se 1 più 1 fa 2 e lei è morta, credo proprio che i dolci e teneri volti nella roccia l'abbiano fatta fuori. Torniamo al viaggio. Karsa continua a fingersi malato di mente e ci riesce benissimo senza fare il minimo sforzo. Settimane intere incatenato a un carro farebbero impazzire chiunque. Eppure questo non basta a farlo compatire dal capitano Kindly, perciò resta sempre legato, tanto che i muscoli gli fanno un male atroce e per mangiare deve essere imboccato da Thorvald. Arrivati a Genabaris, i prigionieri salutano il reggimento di Ashok e vengono imbarcati su una grossa nave diretta a 7 città e comandata da un grosso e scorbutico Napan. Il pianale del carro a cui è incatenato Karsa viene legato all'albero maestro. A questo punto avviene un salto temporale di diverse settimane in cui il Tablor è perennemente incosciente, vivo a malapena. Karsa ha una specie di sogno in cui il dio Urugal gli comunica la propria delusione. L'incubo cambia, ora si trova sulla sommità di una collina di ossa, i piedi incastrati tra gli scheletri delle pianure e Tablor. Attorno a sé vede solo nebbia e i suoi polsi sono incatenati a infinite catene, le cui estremità sono conficcate in cadaveri che lentamente si muovono verso di lui. Le mani tese e le labbra che ripetono le parole «Guidami, comandante». Da notare che in questa situazione Karsa non ha semplicemente paura, è proprio terrorizzato. Una cosa più unica che rara. Il gigante si sveglia e capiamo che i volti nella roccia lo hanno veramente seguito fin lì. La nave è ferma da settimane a causa dell'assenza di vento. È come se la sua perdita di coscienza rispecchi una stagnazione di ciò che lo circonda. Una tempesta è in rapido avvicinamento e dalle nuvole scendono catene giganti simili a lampi che sferzano la nave e la superficie del mare. I marinai intuiscono che la bufera è stata chiamata in qualche modo dal Tablor, non c'è altra spiegazione. Ecco allora che decidono di liberarsene, gettandolo in mare ancora legato al pianale del carro. La nave viene completamente distrutta. Tutti i Malazan vengono uccisi da quelle terribili catene. Gli unici sopravvissuti sono Karsa, Thorvald che sta cercando di tenere a galla la piattaforma dell'amico e Silgar e i suoi uomini che sono riusciti a liberarsi e a occupare una scialuppa. Ma quella tempesta non ha solamente distrutto tutto, ha anche trascinato persone, oggetti e imbarcazioni in un canale. Il nascente. Ora, come è potuta accadere una cosa simile? La spiegazione a cui ho pensato è che i volti nella roccia hanno sentito la necessità di intervenire dato che Karsa era sul punto di morire. Nei giorni precedenti hanno impedito al vento di soffiare sulle vele e quando la salute del Tablor è peggiorata ulteriormente hanno mandato una tempesta a distruggere i Malazan, ma allo stesso tempo aprendo un portale sul nascente. Non saprei dire se lo spostarsi su un altro canale è stato voluto o meno. Sta di fatto che il loro intervento così brutale e improvviso ci fa capire quanto sia forte il loro attaccamento a Karsa. È il loro lasciapassare, la loro speranza di fuga e non possono assolutamente permettersi la sua morte. In questo mare in cui sono finiti, Thorvald trova dell'acqua, l'armatura, la spada di Karsa e munizioni moranti. Scusate amici, qui devo fare una piccola deviazione perché presuppongo che questa scatoletta di munizioni sia la stessa che trova il buon Trull sopra a un ponte sempre qui nel nascente qualche capitolo più tardi. Non so spiegare però come faccia la scatola ad arrivare al punto in cui viene raccolta da Trull. Se voi lo sapete o avete qualche idea, fatemelo sapere. Mentre cercano di restare a galla, si avvicinano a delle navi di due tipologie diverse. L'acqua è bassa, perciò sono tutte arenate e i segni della battaglia sono evidenti. Facendo un giro nel magico canale dell'internet, ho scoperto che le imbarcazioni basse e lunghe potrebbero appartenere ai Barghast.
mentre quelle nere sono senza dubbio dei T-Stedur. Non saprei dirvi che cosa ci facciano i Barghast nel nascente. Mi viene in mente solo una spedizione navale di quest'ultimi e dovrebbe avvenire alcuni anni più tardi. Quindi veramente non ne ho idea. A questo punto ho il grosso dubbio che siano Barghast, o forse mi sono perso qualcosa per strada. Datemi una mano nei commenti di chi sono queste navi lunghe e se sono Barghast, perché sono finite a scontrarsi con gli Edor? Andiamo oltre queste domande secondarie e torniamo dai nostri due amici. Si avvicinano a una barca e Thorvald ci sale. Nel mentre avviene un'interessante conversazione tra il Teblor e il suo dio di riferimento, Urugal. Karsa gli confessa di nutrire dei dubbi sulla propria fede. In risposta, il dio cerca di spronarlo, ma nel farlo nomina i Bedarin, bisonti enormi che non vivono e non si sono mai fatti vedere sull'altopiano Ledaron. Il guerriero chiede spiegazioni su questa parola mai sentita prima, ma viene interrotto dal Daru. Ha trovato gli strumenti per liberare Karsa dalle catene che da mesi lo tengono inchiodato a quella tavola. La prima cosa intrigante del dialogo è che qui abbiamo la conferma che non è un botta e risposta nella mente di Karsa tra sé e sé. Lui sta proprio parlando con il dio Urugal. Ogni volta che vediamo uno scambio di battute tra lui e i volti nella roccia, si stanno parlando direttamente, quindi immagino lo stiano seguendo fisicamente. Come lo so? La parola Bedarin Karsa non la conosce, Urugal invece sì. La seconda cosa, sempre legata alla stessa parola e per lo stesso motivo. Dopo averla sentita per la prima volta, il comandante comincia a farsi domande serie sulla natura dei suoi dei. Lentamente, molto lentamente, il guerriero riprende quel minimo di energia che gli necessita per rimanere in piedi. Incontrano i pesci gatto giganti e le scampano per un pelo. E qua c'è una scena davvero divertente, ovvero quando Karsa chiede a Thorvald: non potevi infilzarne uno più piccolo? Adoro queste uscite ironiche all'improvviso. Forse una delle cose che più mi piacciono di Erikson. Riescono a procurarsi provviste e una scialuppa, e poco dopo il Daru gli chiede se i suoi dei abbiano un canale di appartenenza. E l'altro gli risponde con le descrizioni dei sogni che vengono fatti dagli sciamani Teblor. Descrizioni che, guarda caso, assomigliano molto al canale degli Massi. Nel loro vagabondare giungono finalmente ad avvistare una lunga striscia di terra, ma molto più prossima sta arrivando verso di loro una grande imbarcazione nera a 3 alberi, sul cui ponte si vede del movimento. Si tratta della nave ammiraglia della flotta distrutta e il suo nome è Silanda. Ma di questo avremo occasione di discutere nel prossimo frizzante video. Ma che bella puntatina è saltata fuori! Che ne pensate? Accolgo i vostri commenti con piacere, tranne le critiche perché sono permaloso. Ci sono tante cose da dire sugli argomenti trattati oggi, perciò sul serio fatevi avanti e aggiungete il vostro contributo. Quindi iscrivetevi al canale e seguitemi su Facebook, dove vi aggiorno con tutte le news. Ci vediamo a breve con la prossima puntata. Ciao!